Una coppia di veri professionisti, due bellissime voci della bella Napoli, Nunzia Ferri. Grazie, detto da te, ci credo. E Ciro Perna. Grazie Alfonso, è un piacere stare qui con te stasera. Bellissime voci, veramente il brano che so che presenterete stasera è veramente un bellissimo brano. Il titolo? Torniamo insieme. Questo lo vogliamo dedicare a tutte le belle coppie che si sono bisticciati, ovviamente. Tornate insieme, che bello. Sì, veramente, come ha detto Nunzia, tornata insieme dopo tanto tempo, io e Nunzia siamo tornati insieme. Prima ci eravamo lasciati, sai, innamorati, sai come sono, si appiccicano e poi... Quindi vince l'amore, viva l'amore, qui accantiamo Napoli. Sì, forza. Gli autori? Viva l'amore, Giuseppe Turco e Massimo Arciello. E diciamo anche l'arrangiatore, è ovvio, Francesco Di Tullio. Un bacione a tutti e tre, li conosco e quindi sono tre grandi amici. È vero? Ok, allora vogliamo augurare qualcosa a questo nostro pubblico? Io auguro che veramente che questo programma è molto seguito perché ne parlano tutti e io a te ti auguro tanta fortuna. Io ti ringrazio. Perché siete pochi di voi che fate queste cose. E allora lo diciamo insieme, buona fortuna e seguite sempre Cantiamo Napoli! Quanto tempo che è passato non mi aspettavo di incontrare. T'ho già pensato assai, tutto quest'anno senza t'abbracciare. A chi lui giorno che t'ha già lasciato. Sta vita mia è stata tormentata. In tutto tempo che è passato non mi sono scordata di te. T'ho pensato senza mai mi stancare e ti sono stato per innamorato, ma come un capriccio me l'ha stato. Torniamo insieme, oggi bisogna di te come una volta. Mi sto sbaglio che ho già fatto, t'ho giurato che non faccio più. Sia vita mia, già n'ha già perdonata, amore mio, mi sta tremando la voce a te parlare e non mi pare bene che stai vicino. Già mi ha sposato che speranza di incontrare e tenerti in queste braccia io potevo immaginare. Io non volevo l'ora di vedere, Non volevo l'ora di vedere, ha già voluto bene solo a te. Mi sto sbaglio che ho già fatto, t'ho giurato che non faccio più.